Allora, principiamo. Allora, che sei sicuro di volergliene sposare sui serio? Harry Potter, tu devi dire sì, lo voglio, se tu lo vuoi, se non tu lo vuoi, tu lo di. Sì, lo voglio. Anche quando la starà male sarà decreta. Lo voglio. E che tu gli prometti anche d'essere fedele negli anni. Anche quando la non ti darà il culo? Sì. E siete consapevoli che finché camperà la tua nonna voi non potrete fare un cazzo, non ad una segaccia nulla, perché gli è tutto suo e lui non c'ha una sega nulla, gli è tutto testato alla sua mamma e a suo padre, a suo nonni, specie a quella vecchia. Lei ne è consapevole, signor Harry? Sì, lo voglio, vai, lo voglio. E voi ci avrete gli occhi puntati finché la muore. Sì, lo so, lo voglio. E te, cara Meghan Gill, ma che lo sai che l'assegni gli stacca la sua nonna, os, gli è tirata come le corde di violino, os. Ti terrà gli occhi puntati anche quando tu vai a Cairo a fare una cagata per vedere che tu fai, perché là non si fida. Lo sa o no questa cosa? Ma te lo dici te? Non te lo dici se non lo sai? Ma lo sai che lui è un nulla tenente? Non te lo dici se non lo sai? Sei consapevole di avere una socia come Camilla? Sì, lo so. E sei consapevole che gli è solo un matrimonio di scena? Non te lo puoi dire se non lo sai, non te lo puoi dire. E te, Harry, sei consapevole che lei la si mette con te solo per quattrini e basta. Poi non glielo può fregare un cazzo, che tu fai cagare al cazzo. T'ha preso la tua pai. Forse tu sei anche un corno. Sì. Sì, lo voglio. Sì, ni culo tu lo vuoi. Ascolta, Nacchira. Sì. Fai ragionare me, per piacere. Non mi sfavora. Sì, e lo voglio. Ma sei sicura, sicura? Non te lo puoi dire se tu lo sai. Allora l'affare si fa, dici sì. Sì, lo voglio. Vi dichiaro tromba amici, buona.